Bentrovate, bentrovati a tutti. La chiacchierata sul melodramma di oggi verterà su un capolavoro straordinario della storia del nostro repertorio melodrammatico, e cioè I Capuletti e Montecchi di Vincenzo Bellini. Quando ho immaginato quale potesse essere così l'argomento cardine su cui incentrare il mio discorso su quest'opera, beh, ovviamente ho scartato per ragioni di tempo di dovervi descrivere la trama della vicenda, anche perché forse è una vicenda arcinota e poco interessante. E ho così pensato che fosse abbastanza intrigante per voi e abbastanza così anche utile accompagnare l'ascolto che faremo oggi della primaria di Giulietta con una introduzione che riguardi più che altro la vicenda compositiva di quest'opera, cioè come in realtà si è arrivati alla composizione di una partitura così straordinaria. E scopriremo come in effetti ci sia giunti in tempi veramente molto celeri, molto rapidi e anche in circostanze abbastanza curiose. Bene, allora vi volevo presentare inizialmente qual è un po' il planning dell'incontro di oggi, e quindi nella prima parte del nostro incontro parleremo della vicenda che riguarda Bellini e il suo soggiorno veneziano, o comunque i suoi rapporti con il teatro La Fenice di Venezia, presso il quale andò in scena per la prima volta appunto i Capuletti Montecchi. Poi conosceremo il soprano Leonora Gennusa. Io vi presenterò un po' alcuni tratti essenziali del brano che ascolteremo dal punto di vista letterario ma anche musicale, e infine ci collegheremo in streaming con il Teatro San Mauro di Noventa di Piave per ascoltare la primaria di Giulietta. Ehm, il Capuletti Montecchi anzitutto fu rappresentato per la prima volta l'11 marzo del 1830, quindi questa è la data capitale, insomma, a cui arriveremo, insomma, in questo nostro viaggio attraverso la composizione di quest'opera. E ovviamente venne composta da Vincenzo Bellini e il libretto invece venne stilato da Felice Romani, che fu praticamente, che era a quel tempo sicuramente uno dei librettisti più ricercati e stimati. Protagonista assoluto quindi fu un giovanissimo compositore, Vincenzo Bellini, che all'epoca dei primi contatti con il teatro La Fenice aveva solo 27 anni. Il suo successo venne registrato già nel 1797 con la composizione di un'opera che venne data al Teatro alla Scala, Il Pirata, che l'aveva reso veramente molto famoso. Lui aveva studiato al Conservatorio di Napoli insomma, poi si era dato alla composizione ben presto e questo risultato eclatante, insomma, lo portò alla ribalta. C'è da dire anche che nel 1829 si assistette anche all'abbandono quasi definitivo delle scene da parte di Gioacchino Rossini, e quindi in qualche maniera, a parte appunto alcuni artisti che noi oggi forse non ricordiamo, non conosciamo abbastanza, ma allora erano molto in voga, ma in verità il panorama, insomma, del melodramma era abbastanza sguarnito. C'era con lui un altro giovane interprete come Gaetano Donizetti, peraltro suo amico anche, ma ancora non era diventato famoso come lo sarà di lì a pochi anni. Quindi insomma la fama di Bellini a quel tempo era sicuramente assai rilevante. Dicevo del successo del Pirata del 1827, ci fu un'opera invece che non ebbe la stessa fortuna, la Zaira, ma la ricordo ora perché vedremo sarà importante anche nella vicenda compositiva dei nostri Capuleti, e poi un'altra opera che è La Straniera, che venne data alla Scala e che e consacrò definitivamente la fama di Bellini. Tant'è che l'impresario Crivelli cercò fin dal 1828 di concludere dei contratti con lui, almeno per la stagione successiva, ma si accorse che il compositore era abbastanza esoso, pretendeva grosso modo il triplo di quello che veniva dato generalmente ai compositori anche più vecchi di lui, insomma, e probabilmente anche più famosi. Ehm,
E qui vediamo anche dalle sue lettere, insomma, come riuscì a concludere il contratto per la rappresentazione del pirata, e quindi non di una nuova opera, ma di un'opera che lo aveva già consacrato, con un compenso appunto grosso modo triplo rispetto a quello dei suoi colleghi. E chi erano i rivali, se vogliamo, i compositori, insomma, di quel tempo? Uno era Giovanni Pacini, il quale era stato scritturato per quella stagione famosa 1829-1830. Di solito le stagioni andavano diciamo, da novembre-dicembre fino al carnevale, poi quindi a marzo si concludeva generalmente tutto. E, insomma, Pacini era molto richiesto a quel tempo, fin troppo, tant'è che, che l'impresario della Fenice, appunto Crivelli, nutriva molti dubbi sul fatto che lui potesse onorare il contratto della composizione di una nuova opera, e aveva messo in allerta più volte il buon Bellini, ma il problema economico, insomma, di quello che avrebbe richiesto l'allestimento di una nuova opera da parte di Bellini non era di poco conto. E quindi avevano cercato anche altri compositori, ma non era facile in poco tempo riuscire a pensare a un'eventuale sostituzione dell'opera di Pacini. Gli altri rivali erano il suo maestro, in fondo, Nicola Antonio Zingarelli, un compositore ormai datato nel 1829, perché era un compositore della scuola napoletana, insegnante di conservatorio, dicevo appunto, maestro dello stesso Bellini quando studiò al conservatorio, e che era famoso sicuramente, in questo caso lo dobbiamo ricordare, per l'allestimento di un'opera che ebbe affinità evidenti con i Capolini di Montecchi, cioè Giulietta e Romeo, che venne rappresentata sul libretto di Foppa nel 1796 e che ancora a quel tempo, cioè dopo 30 anni, veniva comunque ad essere inserita nei cartelloni dei teatri, cosa abbastanza insolita per quel tempo, perché di solito le opere venivano date in una stagione e poi, salvo qualche eccezione, passavano un po' nel dimenticatoio. Non c'era la tradizione di oggi di una diciamo, riproposizione dei titoli in stagioni diverse. Era un prodotto artigianale che si compiva all'interno della stagione e poi si esauriva grosso modo nell'annata stessa. Ma nel caso invece dell'opera di Zingarelli fu veramente un cavallo di battaglia dei più grandi interpreti del suo tempo. E poi altro compositore che dobbiamo citare perché aveva composto appunto un Romeo e Giulietta proprio sul libretto di Romani nel 1825, il buon Baccai, compositore forse oggi non così noto a tutti, ma autore anche di un famoso trattato sul canto, e che fece da guida un po' in tutta la prima metà e anche la seconda metà poi del secolo successivo. Ebbene, durante l'allestimento della sua opera Il Pirata, che avvenne tra dicembre e gennaio del 1829 e 1830, ovviamente Bellini ebbe modo di constatare le abilità degli interpreti che il teatro gli aveva offerto. A quel tempo il teatro scritturava una serie di artisti che poi venivano impiegati praticamente per le opere dell'annata. E quindi, insomma, di tutti gli artisti che vennero impiegati nel suo Pirata, che quindi lui ebbe modo di conoscere direttamente, lui stimò effettivamente solo questo grande mezzosoprano Giuditta Grisi, oltretutto che ebbe una sorella, Giulia, che visse molto più a lungo di lei e che fu anche interprete di molte opere successive anche di Bellini, e anche postume, cioè successive anche alla morte di Bellini, fu una grande interprete belliniana assieme al marito, ma Giuditta Grisi venne stimata tantissimo da Bellini, tant'è che si è ventilato anche di una possibile liaison tra i due. Vediamo però che insomma, sostanzialmente il giudizio del tenore non fu entusiastico e tantomeno quello dell'orchestra, che venne considerata piuttosto mediocre, e soprattutto il basso, che lui definisce addirittura un salame. Però insomma l'elemento positivo era dato proprio da questa Giuditta Grisi, e diciamo che questo fu anche una delle ragioni per le quali venne scelto
viene scelta un interprete femminile per il ruolo dell'amante maschile, cioè quindi Romeo. Il che oggi potrebbe destare qualche perplessità, ma allora era una prassi abbastanza comune. Pensiamo che ormai a fine Settecento, al posto dei cantanti castrati venivano assoldate ovviamente le donne e venivano scelte le donne che cantavano en travestì, insomma. E quindi ancora fino agli anni 20-30 dell'Ottocento rimase un po' questa tradizione. Quindi questa fu una ragione anche di carattere così, di tradizione, se vogliamo. L'altra ragione fu proprio che il tenore non era all'altezza di sostenere un ruolo principale, secondo Bellini, e invece molto più adatta era questa Grisi che lui scritturò per il suo successivo Capuleti e Montecchi. Ovviamente poi Pacini rifiutò l'opera e si concluse con un accordo anche che fece venire incontro alle parti anche dal punto di vista economico. Ebbene, quali erano le ragioni per scegliere un titolo come Romeo e Giulietta nel 1830? Beh, il primo diciamo, ragionamento che noi facciamo è una famosa opera di Shakespeare. Beh, questo in effetti allora non era un motivo valido, perché Shakespeare non era affatto conosciuto come oggi, nei primi anni dell'Ottocento. Fu solo successivamente, comunque anche come autore da cui trarre melodrammi, sicuramente si dovete aspettare il trionfo di Rossini, ma poi anche poi soprattutto quello di Verdi. Molto più facile è che insomma, le fonti fossero quelle di Zingarelli e Vaccai, di cui si è detto prima, cioè due opere che erano andate in repertorio dei grandi teatri in tempi più o meno recenti, dal punto di vista proprio più teatrale, drammaturgico, dell'opera invece di Luigi Scevola, che venne data nel 1818 e che ebbe la caratteristica di ambientare, esattamente come avvenne poi per i Capuleti e Montecchi di Bellini e Romani, l'opera a Verona nel secolo XIII, al tempo di Ezzelino da Romano, come peraltro venne annunciato nel canto del Purgatorio dantesco. Insomma, in poco tempo Romani dovette adattare il libretto del 1825 secondo delle esigenze molto particolari che vennero dettate da Bellini. E beh, i due addirittura per un certo periodo vissero nella stessa casa, proprio perché il tempo era pochissimo, Bellini era preoccupatissimo di dover comporre un'opera in soli 2 mesi, anche meno, e quindi, insomma, scelse questa strategia. Noi dobbiamo considerare sempre che la composizione dell'opera lirica è un prodotto artigianale. E allora cosa fece Bellini? Ovviamente la cosa più scontata, cominciò dai versi che Romani aveva già composto per l'altro libretto che rimasero inalterati. I due convenirono su una riduzione fortissima del numero di versi, da 890 vedete a 595, quindi insomma si è ridotto di un numero notevole, insomma almeno insomma, di una quantità notevole la musica anche da realizzare. Questo per una ragione di tempo, per il problema del tempo di cui si è detto, ma anche per un progetto, diciamo, drammaturgico e poetico, se vogliamo, filosofico-poetico molto diverso. Cioè, secondo Bellini la musica doveva essere molto più immediata, molto più diretta, e la possibilità di concentrare l'attenzione alla musica in un numero di versi minore era sicuramente un'esigenza fondamentale del suo linguaggio, che era effettivamente anche un linguaggio nuovo per quel tempo. La composizione quindi occupò il periodo che andò dal 20 gennaio al 3 marzo e ci sono molti resoconti di Bellini sugli stadi, insomma, della sua composizione, nonostante fosse preoccupato. Eh, ma vedete che già alla fine di gennaio era arrivato a buon punto, a terminare quasi tutto il primo atto, e poi, insomma, già nei primi giorni di febbraio sembrava che le cose potessero andare abbastanza bene. Come Romani evidentemente lasciò inalterati alcuni versi che aveva precedentemente composto, anche Bellini utilizzò dei materiali musicali che aveva impiegato in opere precedenti, in particolare nella Zaira, che nessuno conosceva e che era stata data a Parma un paio di anni prima,
da cui trasse veramente molte parti, ma che riadattò strumentandole diversamente e anche concependole in maniera diversa, però insomma i soggetti vennero un po' utilizzati anche da lui. E poi l'Adelson e Salvini. La citazione dell'Adelson e Salvini che fu la prima opera di Bellini, in sostanza, che venne composta ai tempi del Conservatorio, è abbastanza eloquente. Ascoltiamo dunque i due passaggi, la romanza di Adelson e Salvini, confrontandola poi con il passaggio melodico invece di Capuletti. Questo era Adelson, sentiamo Capuletti. Beh, già da queste prime note capiamo che effettivamente si tratta di un'identità quasi assoluta. Questo ecco, quindi esattamente siamo di fronte a un linguaggio assolutamente uguale, quindi a un prestito chiaro e palese. Vediamo un po' anche quali potessero essere i giudizi che durante le prove, insomma, il nostro Bellini dava. Sui cantanti abbiamo già detto, non abbastanza forse. Lui temeva che il più grande tradimento potesse arrivare da loro. Basta che questi mezzi cani di cantanti sappiano eseguire i miei pensieri. Insomma, però era comunque, vedete, anche dal prossimo messaggio abbastanza fiducioso. Potrebbe essere una giornata celeberrima per un fiasco o per un furore, ma io spero, lui dice che in questo, anche e soprattutto perché Venezia sta con me. Venezia sta con me. In effetti fu un successo di pubblico e di critica straordinario. Più o meno tutti i giornali attestano questo successo, anche la critica straniera. Lui stesso è contento del risultato, vedete che in qualche maniera ritiene di aver migliorato anche le qualità dei suoi interpreti, no? Da quel grado che era, e come in quest'opera figura, è come dal mediocre al sublime, insomma, il percorso che hanno fatto assieme le compagini con lui sembra averle effettivamente migliorate. E il giudizio estetico che venne dato fin da allora, qui io vi ho riportato degli esempi effettivamente di quel tempo, sono anche un po' la misura, il metro con cui noi oggi giudichiamo il linguaggio di Bellini e la novità del suo linguaggio, la filosofia del suo canto e della sua strumentazione. In effetti c'è un messaggio nuovo, no? E dice, egli parla col canto e con l'orchestra. La onde, una qualità essenziale del suo stile è quella di lasciar gustare interi i concetti e i versi del poeta, cioè la capacità che lui ha avuto straordinaria, venne riconosciuta proprio dai suoi contemporanei, e cioè di far parlare i versi attraverso la musica e quindi il canto e l'orchestrazione, l'orchestra e gli strumenti. Questo è anche un monito per noi oggi, ma è un monito interpretativo. Penso che ai tempi delle sue rappresentazioni questi elementi fossero ancora più chiari. Però, insomma, assolutamente direi che anche oggi noi dovremmo cercare di far capire ciò che viene proposto dai versi attraverso gli strumenti del canto e dell'orchestra. Il fatto che nel finale dell'atto primo siano state impiegate all'unisono le parti di Romeo e Giulietta sono effettivamente
diciamo, una scelta abbastanza complicata da riconoscere. Non avviene quasi mai che i due solisti cantino la stessa parte. Qui invece sì, quasi a significare, e allora già lo riconobbero questo valore, l'intima unione tra i due amanti che effettivamente erano lontani da tanti punti di vista, ma erano vicini con il cuore. Ecco, quindi il fatto di mettere la stessa melodia e che sottopone chiaramente la parte di Romeo soprattutto ad una difficoltà proprio nell'estensione notevolissima, però effettivamente ha questo grande pregio dal punto di vista del significato che assume appunto nella partitura. Beh, poi il finale ultimo, per tanti anni, ancora oggi qualche volta, viene sostituito con quello di Vaccari. Questo perché effettivamente quello di Bellini non ha cioè non accontenta quelle che sono le ambizioni degli interpreti, ma lo scopo di Bellini non era questo, era quello invece di ridurre l'essenza del dramma di questa morte consumata da parte di Romeo e di Giulietta con un linguaggio scarno, diretto, più semplice, ma più profondo. Il pubblico però, o parte del pubblico, insomma, si dimostrò piuttosto incline invece ad un finale più scoppiettante, che alla Vaccai, se vogliamo, no? E quindi questa volontà di sostituire effettivamente il finale di Bellini con quello di Vaccai è insomma una prassi che è durata fin dai primi anni appunto della fortuna di quest'opera. Fortuna che venne misurata in vario modo, insomma nelle città, qui ho solo ricordato le principali all'inizio, insomma, ma poi veramente una fama internazionale. Bisogna dire che Bellini non sempre fu contento di dover assecondare poi anche i gusti diversi, addirittura a Milano dovette trascrivere la parte di Giulietta per un mezzosoprano, ma non era affatto contento di tutto questo. Anche se poi, e qui è importante anche per i nostri interpreti di oggi, lui non fu soddisfatto del soprano di Venezia perché diceva che avesse la voce troppo debole. Questo significa che in effetti nei suoi pensieri esiste il desiderio di avere una voce abbastanza robusta. Ciao a tutti, sono Leonora Gennusa e oggi canterò per voi un'aria che mi sta particolarmente a cuore. Eccomi lieta Vesta, tratta dall'opera di Vincenzo Bellini, I Capuleti e i Montecchi. Ho scelto quest'aria perché sono molto legata al personaggio di Giulietta, a mio parere di grande personalità ed eleganza. Pur sentendosi come una vittima all'ara e dovendo accettare le imposizioni della sua famiglia nello sposare un uomo che lei non ama, cercherà fino all'ultimo di realizzare il proprio amore con il suo Romeo. Esibirmi a teatro è stato veramente bellissimo, mi ha reso felice e confido di tornarci presto per le prossime produzioni che ho già in programma. Grazie mille al maestro Mauro Peresinotto per avermi accompagnata egregiamente in questa esecuzione musicale. Che dirvi? Non mi resta che augurarvi una serena Pasqua e buon ascolto a tutti. Bene, ora parliamo della struttura di quest'aria che noi andremo ad ascoltare, cioè cerchiamo di capire come è costruita in fondo questa romanza dal punto di vista proprio strettamente compositivo. Diciamo che l'impianto può considerarsi relativamente tradizionale, però vedremo anche che ci sono degli elementi assolutamente nuovi e originali che ci fanno invece comprendere quale sia la novità del linguaggio belliniano. Allora, se guardiamo l'articolazione generale, c'è una grande introduzione orchestrale
nella quale è contenuto peraltro il tema solistico del corno, poi un recitativo diviso in tre parti, con un recitativo arioso e poi un altro recitativo, e poi infine l'aria composta sostanzialmente da due strofe, una cadenza e un finale. L'incipit di questa romanza è ancorato ad una tonalità che ha sicuramente nel linguaggio della classicità un significato e una connotazione molto particolare. È evidente come la tonalità di Mi bemolle maggiore sia stata associata da Mozart in molti ambiti delle proprie composizioni al mondo massonico. Mentre per esempio per Beethoven era simbolo e segno di regalità, è la tonalità con cui è scritta la terza sinfonia l'eroica, ma anche il concerto di Imperatore. E questa solennità si può percepire dai primi accordi. Ai quali fa seguito un disegno per grado congiunto, che sarà la caratteristica proprio di quest'aria. Ecco, l'elemento grado punti congiunto vedremo che sarà proprio la cifra del linguaggio belliniano, del nuovo linguaggio melodico belliniano. Ebbene, veniamo al tema successivo che è affidato al corno. Anche in questo caso abbiamo un tema che lavora per gradi congiunti. Quindi una melodia che procede per note che sono l'una vicina all'altra e appena invece si presentano degli intervalli, questi intervalli sono degli intervalli che sono legati alla posizione di un unico accordo, cioè vale a dire quando la melodia si sposta sempre all'interno dell'accordo a cui è arrivata, quindi è come se non si spostasse di fatto. Per esempio all'inizio arriviamo qui e ci spostiamo di una nota dello stesso accordo, poi passiamo ad un'altra nota dell'accordo e facciamo un altro intervallo. E anche qui vedete che ci si sposta su nota all'interno dell'accordo. Quindi è un procedere reale per posizioni molto solide, molto semplici, molto quasi celestiali, direi. È un tema bellissimo che poi continua con una melodia che si fa quasi romantica. Ecco, questo stesso tema poi vedremo che sarà ripreso nell'arioso del recitativo. L'ultima parte della nostra chiacchierata verte un po' su un'analisi, anche se veloce, ma un'analisi metrico-letteraria del testo che sta alla base poi della musica di Bellini e cercando di capire anche come poi lui ha voluto e ha saputo tradurre in musica la ricchezza che i versi già esprimono. Questo è importantissimo, dicevamo, perché fin dal principio Bellini è stato apprezzato come compositore che ha saputo stagliare attraverso i suoni i significati che già le parole contenevano. E quindi riconoscere la struttura versale almeno è importantissimo proprio per riuscire ad entrare anche nella parte cosiddetta interpretativa della musica. Allora, io qui ho riportato in una slide il testo da cui si può capire come effettivamente il recitativo
non sia caratterizzato, come per tradizione, da elementi ritmici troppo forti, però si esprime attraverso alternanze di endecasillabi e settenari o addirittura endecasillabi che sono formati da due versi settenario e quinario, la cui somma dà effettivamente un endecasillabo. Per esempio, se guardiamo i primi versi, in realtà hanno questa caratteristica, a determinare quella forma, diciamo, di scrittura che viene nella tradizione metrica definita selva. Beh, qui ovviamente sarebbe bello riuscire ad analizzare profondamente diciamo, gli elementi retorici. Non abbiamo il tempo, però almeno direi che è importante verificare come ci siano alternanze di suoni liquidi come eccomi lieta vesta, e quindi il suono della L al men, no? All'ara, quindi vedete come nei primi versi siano presenti questi suoni liquidi, e poi il suono vesta, no? E poi fatali, faci, ferali, no? Quindi l'allitterazione del suono fricativo, e poi invece nella parte successiva di questa prima parte del recitativo, i suoni più aspri come abborrite, faci, ferali. Ecco, quindi è un testo che già contiene degli elementi fonici importanti per essere poi musicati in una maniera particolare. Ecco. Il recitativo si diceva che si caratterizza dal punto di vista metrico per una certa libertà, o meglio per una giusta posizione di versi che sono generalmente endecasillabi, ma che sono spesso la somma di settenari e di quinari. Dal punto di vista musicale, il recitativo è inframmezzato da interventi dell'orchestra che sono, diciamo, delle anticipazioni melodiche di quello che sarà poi il contenuto dell'aria. Infatti, fin dall'inizio abbiamo questo elemento che sappiamo essere una cellula musicale utilizzata anche successivamente. La seconda parte del recitativo è costituita da un arioso. Che cos'è l'arioso? L'arioso è una sezione del recitativo nella quale un ruolo predominante viene dato alla melodia dell'orchestra, mentre il numero, diciamo, di interventi vocali è molto contenuto. In questo caso abbiamo le parole ardo, una vampa, un fuoco, tutta mi strugge, con questi suoni molto aspri ma anche passionali, e la melodia diventa protagonista. È la stessa melodia del corno che prima abbiamo apprezzato. Ma che diventa sempre più ansimante quasi questa melodia. La seconda parte del recitativo invece è composta da diciamo un'apertura anche di significato diversa, no? Un refrigerio ai venti, io chiedo invano, quasi appunto lei che presa dall'ansia vuole uscire a prendere una boccata d'aria e immagina di vedere Romeo. Ecco che quindi la strumentazione cambia e quindi questi interventi di Giulietta vengono inframmezzati da interventi dell'arpa. Quindi arpeggi in qual terra t'aggiri. Dove inviarti? Dove? Arpeggi, e poi addirittura una parte più melodica, quasi virtuosistica.
ovviamente si arriverà alla sezione propria dell'aria. Dell'aria che cosa possiamo dire? Dal punto di vista melodico già abbiamo insistito sul prestito da Adelson e Salvini, ma cosa possiamo dire invece della struttura? Abbiamo notato come sia una struttura abbastanza tradizionale, composta da 2 quartine con rima incrociata. In verità il secondo e terzo verso sono in rima l'uno con l'altro, l'ultimo verso è un verso tronco e rima tra le 2 quartine, quindi una struttura comunque abbastanza tradizionale. E propone lo stesso soggetto melodico la prima e la seconda volta, però la seconda volta ci sarà una variazione. Infatti, mentre il primo tema abbiamo visto è questo, la seconda volta questo diventa con un gusto della variazione anche abbastanza semplice se vogliamo, però comunque significativo. La parte conclusiva dell'aria è costituita da una cadenza nella quale tradizionalmente l'artista dà sfoggio delle proprie abilità canore, quindi si arriva alla puntatura sul Do e poi attraverso una serie di melismi si arriva a una struttura conclusiva con una coda strumentale che è sostanzialmente nuova in quest'aria, quindi un soggetto che non si era incontrato precedentemente, ma sempre con questa struttura legata al grado congiunto, quindi bene, e tutta l'aria è costruita su un'orchestrazione basata sulla l'arpa che accompagna tutta appunto l'aria e poi l'intervento degli archi, ma anche poi dei legni che soprattutto il flauto in questo caso staglia la melodia in questo modo. Bene, io direi che abbiamo detto non tutto, ma molto di quello che poteva essere interessante per ascoltare. Io direi adesso che passiamo la linea, la parola al nostro teatro San Mauro per ascoltare appunto questa aria. Noi ci vediamo al prossimo appuntamento. Buon ascolto!
Thank you.